Non perdere, hai trovato una cosia bellissima La cosia è bella, ci vuole più razza Ma aspetta, scusami un attimo Sto scemo proprio, il palo trafitto Dove trafigge il palo? Gula Il palo trafitto, niente di meno, devi esprim... Questo è come quando Gianni faceva... La mia famiglia stava nel teatro, no? E avevamo un attimo, un attimo, un attimo, un attimo E stavamo venuti dopo un'inizio E l'interno è una scena dove rientra a casa E trova la sorella l'amore Trovo la stanza piena di sangue Chi si va in scena e fa... Dentro in camera... Simona, senti questa Aspetta, questa non la leggo No, non la recito questa La leggo solamente Ah, ok Aspetta, però noi lo sappiamo